Ufficiale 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 Fiori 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 Eccellente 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 Guanto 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 Buio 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 Scuolabus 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 Con tanti. Infermiera. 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 Coscia. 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 Estate. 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 Ufficiale. Ufficiale. Fiori. Fiori. Eccellente. Eccellente. Guanto. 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 Buio. Buio. Scuolabus. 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 Contanti. Contanti. Infermiera. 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 Coscia. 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 Infermiera. Senna. Infermiera. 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 Banana Dire una bugia. Tre, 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 tre. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Centimetro. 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 Stanco. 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 Biblioteca. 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 Massimo. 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 Palcoscenico. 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 Semaforo. Semaforo. Banana. Banana. Dire una bugia. Dire una bugia. Tre. Tre. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Centimetro. Centimetro. Stanco. Stanco. Biblioteca. Biblioteca. Massimo. Massimo. Palcoscenico. Palcoscenico. Parecchi. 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 Salute. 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 Uovo. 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 Mano Mercurio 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 Carestia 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 Mettere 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 Dimettersi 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 Cercare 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 Parecchi Parecchi Salute Salute Uovo Uovo Mano Uovo Mano Uovo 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 Carestia Mettere Mettere Dimettersi Dimettersi Animali marini Animali marini Cercare Cercare Pieno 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 Durante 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 Individuale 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 Ho sorpreso. Primavera. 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 Dettaglio. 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 Bomba. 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 Nutrizione. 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 Kaki. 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 Giovedi. Giovedi. Pieno. Pieno. Durante. Durante. Individuale. Individuale. Sorpreso. Sorpreso. Primavera. Primavera Dettaglio Dettaglio Bomba Bomba Nutrizione Nutrizione Kaki Giovedi Motoscafo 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 Fatica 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 Stadio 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 Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Domenica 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 Fallire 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 diamante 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 cento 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 spezzolino da denti spezzolino da denti spezzolino da denti foto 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 motoscafo motoscafo fatica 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 domenica fallire fallire diamante diamante 100 100 100 spezzolino da denti spezzolino da denti foto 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 presidente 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 romanziere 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 nove 9 9 9 Ospedale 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 Interruttore della luce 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 Assistere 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 Pregiudizio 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 Braccio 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 Cugino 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 Zio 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 Presidente Presidente Romanziere Romanziere Nove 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 Ospedale Interruttore Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Assistere Assistere Pregiudizio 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 zio parte inferiore nevoso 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 borsa del libro borsa del libro borsa del libro borsa del libro posteggio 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 faro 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 perdonare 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 simpatia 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 forza forza d'animo forza d'animo forza d'animo masticare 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 debole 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 parte inferiore nevoso borsa del libro posteggio posteggio faro faro perdonare perdonare simpatia simpatia forza d'animo forza d'animo masticare masticare debole debole navicella navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale leggenda qualità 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 camion camion colpire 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 cellula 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 passatempo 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 vita scienziato scienziato viaggio navicella spaziale qualità camion colpire colpire cellula cellula passatempo passatempo sopra sopra vita vita scienziato scienziato viaggio viaggio luce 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 morbido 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 genio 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 schiocco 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 collina collina ottobre ottobre promettere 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 cantare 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 in generale in generale in generale in generale luce luce morbido morbido genio genio schiocco schiocco grato collino collina collina ottobre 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 promettere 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 cantare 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 in generale in generale in generale ciliegia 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 prezioso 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 gamma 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 trattato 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 onestà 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 centesimo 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 ostacolo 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 letto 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 cartolina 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 cieco cieco ciliegia ciliegia prezioso prezioso gamma gamma trattato trattato onestà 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 centesimo centesimo ostacolo ostacolo letto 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 cartolina cartolina abilità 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 Casco Ginocchio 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 Predire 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 Latte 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 Culturale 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 Elettronico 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Vantaggio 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 Abilità Casco Casco Ginocchio Ginocchio Predire Predire Latte Latte Culturale Culturale Elettronico Elettronico Essere d'accordo Essere d'accordo Vantaggio Vantaggio Pescatore Pescatore Soggetto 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 Fumo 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 Maglione Mago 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 Razzo Pescatore Razzo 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 Anguilla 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 eseguire condanna frase condanna frase condanna frase bacchette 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 stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato soggetto soggetto fumo fumo maglione maglione mago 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 razzo razzo anguilla anguilla eseguire eseguire condanna frase condanna condanna bacchette bacchette stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato barfogo chilogrammo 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 prugna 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 Riga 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 Di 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 Vittoria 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 Natura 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 Irritato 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 Riga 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 Sveglia Sveglia Speciale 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 Prugna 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 Riga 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 Di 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 Vittoria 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 Natura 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 Irritato Irritato Sveglia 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 Speciale Succo Succo D'arancia Succo D'arancia Succo Succo D'arancia Calze autoreggenti Contemporaneo Contemporaneo Sedia rotelle Indipendenza Indipendenza Monopolio Candidato Letteratura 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 Camicetta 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 Scopo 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 Succo Succo D'arancia Succo D'arancia Calze autoreggenti Calze autoreggenti Contemporaneo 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 Sedia e rotelle Sedia e rotelle Indipendenza Indipendenza Contemporaneo Monopolio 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 Candidato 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 Bello Anche Assolutamente Anche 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 Pulcino Stagione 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 Sedersi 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 Dormire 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 Strega Strega Libra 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 Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Furioso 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 Madre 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 Pulcino Pulcino Stagione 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 Sedersi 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 Onda Onda Strega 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 Libra Libra Sala Sollevamento Musica Pesi Sollevamento Pesi Pesi Furioso Furioso Madre Madre Sala da musica Sala da musica Sala da musica Sala da musica Pecora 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 Bestia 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 Mente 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 Asciugamano Asciugamano Proprio Asciugamano Proprio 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 Uccelli Soggiorno Soggiorno Fa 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 Decorare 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 Sala da musica Sala da musica Pecora Pecora Bestia Bestia Mente Mente Asciugamano Asciugamano Proprio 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 Uccelli Uccelli Soggiorno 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 Fa Fa Decorare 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 Disprezzo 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 Favola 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 Fumo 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 Rumore Avventura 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 Oncia Oncia Piccolo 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 Spirito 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 Importare Importare Disprezzo Disprezzo Cucchiaio Cucchiaio Favola Fumo Fumo Rumore Rumore Avventura Avventura Oncia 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 Piccolo Piccolo Spirito Spirito Avvisare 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 Gioiello Anuale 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 Amaro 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 Cane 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 Funzione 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 Polpo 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 Per cento Per cento Per cento Patriottismo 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 Corsa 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 Avvisare Avvisare Gioiello Gioiello Annuale Annuale Amaro Amaro Cane Cane Funzione Funzione Polpo Polpo Per cento Per cento Patriottismo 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 Corsa Corsa Superstizione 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 uniforme baia melone melone trasportare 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 argento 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 tamburello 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 rinascita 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 maniglia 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 Superstizione Superstizione Uniforme Uniforme Baia Baia Melone Melone Trasportare Trasportare Argento Farmacia Farmacia Tamburello Tamburello Rinascita Maniglia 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 Sala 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 Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Sopravvivenza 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 Sale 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 compositore odore odore cultura labbro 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 caffè caffè sala sala corto corto far cadere far cadere far cadere sopravvivenza sopravvivenza sale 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 compositore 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 odore odore cultura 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 labbro labbro leone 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 esca esca rosa rosa calcario calendario calendario gattino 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 Opinione Armonia Orgoglioso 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 Elemosinare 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 Occupato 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 Leone Leone Esca Esca Rosa Rosa Calendario Calendario Gattino Gattino Opinione Opinione Armonia Armonia Orgoglioso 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 Nazione Rivista Sguardo Orecchini Orecchini Pregare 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 Immaginare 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 Tavolo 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 Sfinzione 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 Buco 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 Nozione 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 Nazione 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 RIVISTA rivista sguardo sguardo orecchini orecchini pregare pregare immaginare immaginare tavolo tavolo finzione buco buco nozione nozione cerbo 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 affitto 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 personaggio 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 Tensione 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 Aragosta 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 Sotto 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 Scogliera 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 Sfondo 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 Casa Barca Barca Cervo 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 Affitto Affitto Personaggio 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 Tensione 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 Aragosta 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 Sotto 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 Scogliera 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 Barca Barca Accedere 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 Biografia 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 Sacrificio Passero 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 Microscopio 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 Talento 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 Ora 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 Spalla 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 Storico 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 Accedere Accedere Occhiata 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 Biografia Biografia Sacrificio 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 Passero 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 Microscopio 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 Talento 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 Ora Ora Spalla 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 Storico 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 Coio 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 Anguria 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 Fungo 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 Rango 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 Credenza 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 Flusso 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 Guarire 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 Allenatore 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 saggio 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 congelare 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 coro coro anguria anguria fungo fungo rango rango credenza credenza flusso guarire guarire allenatore allenatore saggio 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 congelare congelare raccogliere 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 fiume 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 Tumulto, poro, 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 nube, nube. Nube, limite, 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 limite. Inquinare, inquinare, inquinare. Batteria, batteria, batteria. Abbraccio, abbraccio. Abbraccio, abbraccio. Concorso. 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 Raccogliere. Raccogliere. Fiume. Fiume. Tumulto. Tumulto. Porro. Porro. Nube. Nube. Limite. Limite. Inquinare. Inquinare. Batteria. Batteria. Abbraccio. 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 Concorso. Concorso. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Attivo. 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 Tema Porto Porto Violenista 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 Primestre Fronte Studioso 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 Stella marina Stella marina Stella marina Stella marina Sarto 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 Vicino di casa Vicino di casa Attivo Attivo Tema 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 Porto Porto Tema Tema Sarto Tema 呢 Tema Studioso Stella marina Stella marina Sarto Sarto Superficiale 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 Largo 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 Conduttore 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 Proteggere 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 Ventoso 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 Solitario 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 SRAGOLA SRAGOLA PIANO Piano Superficiale Largo Conduttore Proteggere Ventoso Ventoso Solitario Solitario Evoluzione Evoluzione FRAGOLA FRAGOLA PIANO Piano Croco Croco Tendenza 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 Droghiere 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 Correre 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 Calamità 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Iniziale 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 Cortile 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 Disco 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 Frencobollo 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 Droghiere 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 Correre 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Iniziale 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 Cortile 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 Disco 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 Frencobollo Frencobollo Lusso Lusso Luso Lusso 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 fazzoletto professione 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 culto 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 ripetere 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 manzo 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 lombrico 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 finestra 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 volo fuoco fuoco lusso lusso fizzoletto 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 professione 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 culto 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 ripetere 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 manzo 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 lombrico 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 Principale Principale Ippopotamo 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 Incontro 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 Bastoncini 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 Vaso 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 Macellaio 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 6 Gioielleria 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 Bisogno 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 Istinto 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 Principale Ippopotamo Ippopotamo Incontro Bastancini Bastancini Vaso Vaso Macellaio Macellaio 6 6 6 Gioielleria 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 Bisogno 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 Istinto Istinto Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Lavoro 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 Agosto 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 Lavoro Lavagna Rhinoceronte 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 Aritmetica Aritmetica Chiodo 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 Scaltro Carta igienica Falegname Falegname Lavoro Lavoro Intuizione Intuizione Agosto Agosto Lavagna Lavagna Rinoceronte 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 Aritmetica Aritmetica Chiodo Chiodo Scaltro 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 Treno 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 Animali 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 Mission Missione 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 Sveglio Sveglio. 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 Isacro. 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 Gola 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 Tosse Tosse Rallegrare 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 Allunno Allunno Treno Treno Indossare Indossare Animali Animali Missione Missione Sveglio Sveglio Sacro Sacro Gola Gola Tosse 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 Rallegrare Rallegrare Impiegato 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 Temperatura Temperature Temperature Temperatura Temperatura Mocca Bocca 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 giustizia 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 pensare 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 trasmettere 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 sopravvivere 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 corpo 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 nero nero soddisfatto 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 Impiegato Impiegato Temperatura Temperatura Bocca Bocca Giustizia Giustizia Pensare Pensare Trasmettere Trasmettere Sopravvivere Corpo Corpo Nero Nero Soddisfatto Soddisfatto Impulso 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 I negozi I negozi Normale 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 Imporre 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 Stagno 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 Carte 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 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 strumento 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 impulso impulso i negozi normale imporre avvocato stagno stagno telefono telefono carte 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 due terzi due terzi strumento strumento universo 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 veloce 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 portafoglio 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 Bicchieri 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 Secondo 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 Hotel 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 Metropolitana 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 Bellissimo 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 Capo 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 Popolare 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 Universo Universo Veloce Veloce Portafoglio Portafoglio Bicchieri Bicchieri Secondo Secondo Hotel Hotel Metropolitana Metropolitana Bellissimo Bellissimo Capo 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 Popolare Popolare Vestito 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 ruscello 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 ambulanza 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 biologo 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 crisi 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 disastro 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 sabato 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 facilmente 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 cantante pari vestito ruscello ambulanza biologo crisi disastro disastro sabato facilmente facilmente cantante cantante pari pari cortesia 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 flip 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 cancello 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 fruttivendolo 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 cartone animato cartone animato cartone animato Cartone animato Ostilità Rifiutare Rifiutare Dolori Dolore Dolce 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 Pelloncino Pelloncino Cortesia Flip Flip Cancello Cancello Fruttivendolo Fruttivendolo Cartone animato Cartone animato Cartone animato Ostilità Ostilità Rifiutare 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 Dolore Dolore Dolce Dolce Palloncino Palloncino Maglietta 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 Fondo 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 Preda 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 Aula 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 Credere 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 Gallina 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 Pulire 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 Banca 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 La La minestra Ciotola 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 Maglietta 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 Fondo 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 Preda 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 Aula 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 Credere Aula Credere Banca La minestra La minestra Ciotola Ciotola In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Il petto Il petto Il petto Il petto Mezzo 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 Disporre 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 Piacere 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 Marrone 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 Capra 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 Girasole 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 Conto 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 In ritardo In ritardo Il petto Il petto Mezzo Mezzo Disporre Disporre Piacere Piacere Marzo Marzo Marrone Marrone Capra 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 Girasole Girasole Conto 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 Nido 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 Individuare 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 Simbolo Formica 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 Allungare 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 Curiosità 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 Gentile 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 Dente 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 Significare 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 Guadagnare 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 Nido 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 Individuare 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 Simbolo Simbolo Guadagnare Formica Formica Allungare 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 curiosità curiosità gentile gentile dente dente significare significare guadagnare guadagnare comprensione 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 coda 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 gloria erba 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 marciapiede marciapiede pace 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 stazione combattimento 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 coda recuperare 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 coda mensola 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 Comprensione Comprensione Coda Coda Gloria Gloria Erba Marcepiede Marcepiede Pace Pace Stazione Stazione Combattimento Combattimento Recuperare Recuperare Mensola Convenzione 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 Stile stile insegnante 4 famiglia 10 10 10 10 pubblico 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 salvare salvare curva curva scuola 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 convenzione convenzione stile insegnante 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 4 4 famiglia famiglia 10 10 10 pubblico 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 scuola campione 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 tacquino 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 argomento argomento grande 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 enorme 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 abitudine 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 pantaloni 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 costola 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 campo campo aiuto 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 campione campione taccuino argomento argomento grande grande enorme enorme abitudine abitudine pantaloni pantaloni costola costola campo campo aiuto aiuto simboleggiare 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 miglio attacco foca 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 agonia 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 terra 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 presto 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 quinto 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 singolo singolo triangolo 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 simboleggiare simboleggiare miglio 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 attacco attacco foca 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 agonia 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 terra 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 miglio presto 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 quinto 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 singolo singolo giov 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 contro sinistra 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 camicia polvere sfera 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 passione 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 maiale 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 ambizione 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 sognare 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 creativo creativo giove giove sinistra sinistra camicia camicia polvere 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 sfera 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 maiale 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 ambizione ambizione e e e e esempio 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 tradizione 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 riuscito riuscito completare completare bloccare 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 totale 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 guancia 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 meccanismo esempio esempio tradizione tradizione riuscito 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 Periodo Guancia Una fitte di pane Meccanismo Negozio di cosmetici Conno Conno Guidare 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 Intelligente Intelligente Generosità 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 Romanzo Tenda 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 Volpe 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 Creatura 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 Abolire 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Conno Conno Guidare Guidare Intelligente Generosità Generosità Romanzo Romanzo Tenda Tenda Volpe Volpe Creatura Creatura Abolire Abolire Foglio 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 Fine settimana Fine settimana Fine settimana Fine settimana volare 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 tacco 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 disgusto giovane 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 lavoratore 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 pulito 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 naso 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 pulito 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 foglio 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 fine settimana fine settimana fine settimana volare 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 tacco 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 giovane giovane falco falco ape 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 gufo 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 svegliare svegliare luglio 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 LISCIO POSTINO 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 NOTTE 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 MAGIA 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 TAVOLA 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 Manuale Quantità Quantità Accadere Accadere Metodo Metodo Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Permettere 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 Moltitudine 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 Influenza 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 Fretta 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 Quantità Quantità Accadere Accadere Granchio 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 Metodo Metodo Campanello immersi secuita Janeiro accounts Determine Colastin Amater Amater Barbarado Influenza Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Birra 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 Martedì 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 Fulmine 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 Inselata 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 Tartaruga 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 Diavolo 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 Pratica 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 Tempo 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 Fegato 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 Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Birra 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 Martedì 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 Fulmine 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 Insalata Insalata Tartaruga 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 tempo fegato fegato contrasto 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 parco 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 bagno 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 cartonneria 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 Semplice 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 Mito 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 Cavallo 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 Arpa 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 Zucca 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 Aumentare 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 Parco Parco Bagno Bagno Cartoleria Cartoleria Semplice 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 Mito Semplice Mito Mito Arpa. Zucca. Zucca. Aumentare. Aumentare. Nativo. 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 Università. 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 Poltrona. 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 Bruciare. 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 Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Eroi Carota Carota Pesante Occidentale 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 Asciutto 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 Nativo Nativo Università Coltrona Coltrona Bruciare Negozio Negozio di scarpe Negozio di scarpe Eroe Eroe Carota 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 Asciutto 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 Violino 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 Ruolo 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 Succo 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 compasso a ritorno a ritorno piscina germe spezzatura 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 pilota pilota perdere perdere violino violino ruolo ruolo succo compasso compasso ritorno ritorno piscina piscina germe germe spezzatura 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 pilota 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 boxe boxe barriera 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 pera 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 stupido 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 ritorno intelligenza ritorno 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 pasto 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 quartiere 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 boxe boxe barriera barriera Caos Pera Medusa Stupido Stupido Intelligenza Rospo Pasto Pasto Quartiere Quartiere Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Cassetta postale Cassetta postale Passaggio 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 Elefante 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 Esperanza Spiro Esperanza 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 Orologia Cucu Nave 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 Sbagliato Favore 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 Stella del Nord Stella del Nord Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Cassetta postale Cassetta postale Passaggio Passaggio Elefante Elefante Esperienza Esperienza Orologia Cucu Orologia Cucu Nave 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 Sbagliato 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 Crescita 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo funilia tovagliolo tovagliolo povero applaudire applaudire controversia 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 teoria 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 giorno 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 crescita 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 profumo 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 un terzo un terzo funivia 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 tovagliolo tovagliolo povero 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 applaudire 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 ma nella due sono controversia teoria teoria giorno giorno incubo incubo bollire sforzo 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 mescolare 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 danno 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 gusto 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 gambero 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 Bollitore Laboratorio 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 Disonore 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 Incubo Incubo Bollire Bollire Sforzo Sforzo Mescolare Mescolare Danno Danno Gusto Gusto Gambero Gambero Bollitore Bollitore Laboratorio Laboratorio Disonore Disonore Mnuvoloso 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 Acuto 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 Emergere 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 Noioso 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 Trasmissione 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 Articolo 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 Fantasma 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 Sfida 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 Gioia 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 Autore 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 Acuto Emergere Emergere Noioso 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 Trasmissione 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 Articolo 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 Autore. Incontrare. Incontrare. Chiesa. Chiesa. Potrebbe. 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 Addormentato. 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 Definizione. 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 Poesia. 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 Inquinnamento. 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 Cuculo. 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 Ambiente. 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 Motivo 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 Incontrare Incontrare Chiesa Chiesa Potrebbe Potrebbe Addormentato Addormentato Definizione Definizione Poesia Poesia Inquinnamento Inquinnamento Cuculo Ambiente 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 Motivo Motivo Segreto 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 documento appartamento appartamento diminuire silenzioso silenzioso via lattea via lattea via lattea di sicuro di sicuro autista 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 triste triste segreto segreto documento documento appartamento appartamento diminuire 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 silenzioso silenzioso via lattea via lattea via lattea di sicuro Di sicuro Autista Autista Triste Triste Compromesso Compromesso Polo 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 Regola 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 Influenzare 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 Tirare Tirare Numeri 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 Elettricità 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 Matrimon Matrimonio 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 Serra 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 Raccolto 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 Polo Polo Regola Regola Influenzare Influenzare Tirare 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 Numeri Numeri Elettricità Elettricità Mobilia Mobilia Matrimonio Matrimonio Serra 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 Raccolto Raccolto Cavalletta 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 Unela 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 Dicendre Dicembre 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 Alieno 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 100 milioni Cento milioni Cento milioni Cento milioni Soffio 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 Pumpa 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 Emozione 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 Bianca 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 Aderire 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 Cavalletta Cavalletta Mela Mela Dicembre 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 Alieno Alieno Cento milioni Cento milioni Cento milioni Soffio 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 Pumpa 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 Bianca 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 Aderire Aderire IMPRESA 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 CALZINI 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 posteggio dei taxi posteggio dei taxi posteggio dei taxi posteggio dei taxi difetto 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 rompere o rompere o rompere o rompere ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale camminare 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 mezzonotte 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 toro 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 guadagno IMPRESA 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 COMPRESA IMPRESA calzini calzini posteggio dei taxi posteggio dei taxi difetto difetto rompere rompere ufficio postale ufficio postale camminare camminare mezzonotte mezzonotte toro toro guadagno guadagno origliare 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 pianta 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 assomiglia assomiglia a sorpresa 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 pelle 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 cranio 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 Vecchio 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 Boschi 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Frustrazione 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 Origliare Origliare Pianta Pianta Assomiglia a Assomiglia a Sorpresa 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 Pelle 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 Cranio Cranio investigate Vecchio Vecchio L processor Vecchio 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 Frustrazione Serratura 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 Galleria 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 Sbaglio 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 Pulsante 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 Chiuso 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 Borsetta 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 Condividere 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 Economico Economico Capelli Lampada Serratura Galleria Galleria Sbaglio Sbaglio Pulsante Pulsante Chiuso Chiuso Borsetta Borsetta Condividere Condividere Economico Economico Capelli Capelli Lampada Lampada Bellezza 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 Aeroporto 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 Peintirsi Motociclo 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 Toccare Toccare Infanzia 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 Zanziara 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 Ravanello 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 Tempestoso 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 Scheletro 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 PENTIRSI MOTOCICLO TOCCARE INFANZIA INFANZIA ZANZIARA RAVANELLO TEMPESTOSO SCHELETRO SCHELETRO LIBERTÀ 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 ROMANZA ROMANZA VELOCITÀ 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 MONUMENTO MONUMENTO ASPETTARSI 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 VERSARE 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 ANNUNCIO ANNUNCIO PUBLICITARIO ANNUNCIO PUBLICITARIO PARALLELOGRAMMO PARALLELOGRAMMO MOLLUSCO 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 LIBERTÀ Libertà Sandwich Romanza Romanza Velocità Velocità Monumento Aspettarsi Versare Annuncia pubblicitario Parallelogrammo Parallelogrammo Mollusco Mollusco Comando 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 Frutta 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 Essere buono Per Essere buono Per Essere buono Metro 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 Un pezzo Un pezzo Di Torta Un pezzo Di Torta Cielo Un pezzo Cielo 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 8 8 Comando Comando Frutta Frutta Essere buono per Piazza Piazza Metro Metro Un pezzo di torta Un pezzo di torta Cielo Cielo Rifiuto Rifiuto Gelosia Gelosia 8 8 Energia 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 Attrice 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 Posto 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 Laboratorio Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Sposare. Inserisci. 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 Modestia. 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 Processi. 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 Graffiare. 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 Lavaggio. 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 Energia. Energia. Attrice. Attrice. Posto. Posto. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Sposare. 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 processi graffiare graffiare lavaggio lavaggio eleganza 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 calcolatrice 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 angolo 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 risiedere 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 minuto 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 fabbrica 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 giallo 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 pampaloncini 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 utile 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 angolo angolo risiedere risiedere minuto minuto fabbrica fabbrica giallo giallo pampaloncini pampaloncini congratularsi con congratularsi con utile utile fissare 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 amicizia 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola venerdì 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 Lento Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Scuotere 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 Cappello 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 Città natale Città natale Città natale Picchio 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 Fissare Fissare Amicizia Amicizia Azienda agricola Azienda agricola Venerdì Venerdì Lento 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 Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Scuotere Scuotere Cappello Città natale Picchio Picchio Rabbia Rabbia Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Abbandonare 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 Larghezza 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 Servizio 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 Privilegio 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 Insistere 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 Conquista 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 Rabbia Rabbia Gli sport Gli sport Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Abbandonare Abbandonare Larghezza Servizio Servizio Privilegio Insistere Insistere Flauto Flauto Conquista Conquista Inventare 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 Duccia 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 Splendere Splendere Mercato Supermercato Supermercato Circostanza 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 furia economia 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 controllo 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 sedia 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 inventare inventare doccia doccia splendere splendere bronzo supermercato supermercato circostanza furia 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 economia economia controllo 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 sedia sedia negozio di caramelle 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 negozio di animali coscienza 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 rosso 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 insetti insetti cazzo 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 trasporto trasporto rana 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 chitarra ascolta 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 preoccupato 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 ghiglio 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 macchina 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 gigante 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 recinto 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 esploratore esploratore autorizzazione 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 saggezza saggezza chitarra chitarra ascolta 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 e op to people gr Preoccupato. Ghiglio. Ghiglio. Macchina. Macchina. Gigante. Gigante. Recinto. Recinto. Importante. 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 Ricordare. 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 Estendere. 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 Orso. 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 legale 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 occhio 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 profitto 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 difficile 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 infastidire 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 importante importante ricordare ricordare gonna gonna estendere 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 orso orso legale legale occhio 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 profitto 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 difficile difficile infastidire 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 acqua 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 pane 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 Problema Gravità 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Risolvere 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 Alimentazione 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 Scala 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 Regno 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 Mais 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 Acqua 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 Pane Pane Problema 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 Gravità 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 Risolvere Risolvere Alimentazione Perometra Alimentazione Alimentazione Scala Plastica Elimin white 降ate Prevalere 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 Strada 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 Disagio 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 5 5 5 5 Atteggiamento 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 Stampare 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 Continua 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 Stretto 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 Mille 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 Giocare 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 Disagio Disagio 5 5 Atteggiamento Atteggiamento Stampare Stampare Continua Continua Stretto Stretto Mille Mille Giocare Giocare Turno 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 Laboratorio Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Introdurre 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 Suola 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 Fresco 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 Medicina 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 Coraggio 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 Ritmo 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 Nascondere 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 Turno Turno Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Introdurre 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 Suola Suola Fresco Fresco Ritmo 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 Nascondere Nascondere Alto Alto Bussola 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 Dito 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 Cameriere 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 Caldo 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 Casalinga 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 Discutere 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 Foresta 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 Cose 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 Muscolo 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 Coccodrillo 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 Bussola Bussola Dito Dito Chiameriere Chiameriere Caldo Caldo Casalinga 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 Discutere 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 Foresta Foresta Cosa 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 Muscola Muscolo Coccodrillo Coccodrillo Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Lungo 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 Seme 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 Algamarina Genitori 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 Piedi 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 Chiave Chiave Resa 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 E Coperta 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 solino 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 camera da letto camera da letto lungo seme seme alga marina genitori piedi piedi chiave chiave resa resa coperta solino solino poco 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 passo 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 onesto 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 età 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 tecnica tecnologia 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 interesse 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 timido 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 stivali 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 pollo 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico poco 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 passo passo onesto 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 età tecnologia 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 interesse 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 timido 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 stivali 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 pollo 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 tempo meteorologico tempo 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 meteorologico un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni insetto distruggere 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 organo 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 musicale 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 morto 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 sciarpa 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 segretario complesso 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 arte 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 un paio un paio di pantaloni un paio di pantaloni insetto insetto forno distruggere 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 organo organe organo Musicale Musicale Morto Morto Sciarpa Sciarpa Segretario Segretario Complesso Complesso Arte Arte Lumaca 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 Orrore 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 Costruzione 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 Partire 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 Cameriera Cameriera Vincere Cameriera Colpa Stomaco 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 Pianista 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 Tenere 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 Corbo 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 Lumaca Lumaca Orrore Costruzione Costruzione Partire Cameriera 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 Colpa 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 Stomaco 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 Pianista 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 Corbo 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 Magro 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 Sapone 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 Mercato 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 Professore professore forchetta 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 da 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 pan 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 avere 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 guardia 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 Asino Magro Sapone Mercato Professore Forchetta Forchetta Da Da Pan Pan Avere Avere Guardia Guardia Asino Asino Cessare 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 Pastello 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 Melanzana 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 Lotto Lotto Osso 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 Fotografo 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 Modalità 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 Pollice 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 Cessare Cessare Sillabare Sillabare Pastello Pastello Melanzana Lotto Lotto Osso Osso Fotografo Fotografo Modalità Modalità Deserto Deserto Pollice Pollice Diverso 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 Ragazzo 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 Unico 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 Porta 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 Stimolo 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 Contare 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 Pazzo. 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 Grado. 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 Padre. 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 Critica. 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 Diverso. Diverso. Ragazzo. Ragazzo. Unico. Unico. Porta. Porta. Stimolo. Stimolo. Contare. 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 Pazzo. Pazzo. Grado. Grado Padre Padre Critica Critica Terribile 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 Tacchino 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 Harmonica Armonica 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 Trascurare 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 Cucinare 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 Base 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 Intelletto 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 Calcio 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 Stato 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 Terribile Terribile Tacchino Tacchino Armonica Armonica Trascurare Trascurare Cucinare Base Base Intelletto Intelletto Calcio Calcio Veleno Veleno Strato Strato Pavone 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 Ruvido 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 Orizzonte Orizzonte Pionoforte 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 Dipendenza Dipendenza Preparare Spiegazione Cintura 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 Cuore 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 Valle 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 Pavone Pavone Ruvido Ruvido Orizzonte Orizzonte Pionoforte Pionoforte Dipendenza Dipendenza Preparare Preparare Spiegazione Spiegazione Tavone Cintura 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 vuoto scivolare scivolare chilometro chilometro piede piede negocio di articoli sportivi negocio di articoli sportivi negocio di articoli sportivi finale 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 pesca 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 Vuoto Vuoto Scivolare Scivolare Chilometro Chilometro Piede Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Finale Finale Pesca Pesca Pizzico Pizzico Occhiolino Occhiolino Conchiglia Conchiglia Sociale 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 Tromba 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 Giro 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 Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Pistola Pistola Giocattolo Pistola Giocattolo Cilindro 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 Aereo Aereo Coniglio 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 Macelleria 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 Mare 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 Scientifico Sociale Tromba Giro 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 Aereo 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 Coniglio Coniglio Macelleria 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 Mare Mare Scientifico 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 Giugno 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 Padella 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 Camino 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 Scrivi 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 Calan Calan Calanaro Calanaro Lago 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 Giugno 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 Un sacco di patatine Padella Un sacco di patatine Padella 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 Attività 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 Camino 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 70 Vvi Scrivi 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 esistenza cuscino dipingere architetto architetto messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco umidità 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 nuoto nuoto per conto per conto per conto per conto unanime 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 aocchi su ghiaccio aocchi su ghiaccio aocchi su ghiaccio aocchi su ghiaccio esistenza esistenza cuscino cuscino dipingere dipingere architetto architetto messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco umidità umidità su ghiaccia nuoto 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 per conto per conto per conto unanime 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 aocchi su ghiaccio aocchi su ghiaccio trappola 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 concentrarsi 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 gettare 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 cervello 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 squalo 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 gatto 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 inferno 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 Bottiglia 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 Palestra della giungla Spese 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 Trappola Trappola Concentrarsi Concentrarsi Gettare Gettare Cervello Cervello Squalo Squalo Gatto Gatto Inferno Inferno Bottiglia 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 Palestra della giungla Palestra della giungla Spese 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 Ballerino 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 Giraffa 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 Piedra pietra corso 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 verde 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 sud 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 è religioso è religioso è religioso drago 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 orecchio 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 tè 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 Orecchio Te Te Folia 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 Barca a vela Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Polmone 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 Fantasia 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 Ipocrisia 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 Collana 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 Adulto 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 Impaurito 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 Commento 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 Follia Follia Baccia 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 Barca a vela Consiglio dei ministri Consiglio dei ministri Polmone Polmone Fantasia Fantasia Ipocrisia Collana Adulto Impaurito Impaurito Commento Commento Campagna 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 Condurre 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 Stella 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 Costoso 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 Portimo Brutto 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 Sottomarino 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 Resistenza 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Campagna Campagna Condurre Condurre Stella Stella Costoso Costoso Contentissimo Contentissimo Brutto Brutto Sottomarino Sottomarino Forbici Forbici Resistenza Resistenza Linea zigzag Linea zigzag Ostrica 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 Ristorante Wisdom Ristorante Ristorante Angue Sangue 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 Centro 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 Scegliere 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 Mistero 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 Caramella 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 Ovale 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 Altezza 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 Ostrica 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 Ristorante Ristorante Sangue Sangue Centro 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 Scegliere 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 Mistero Mistero Orifici Scegliere L'ultima Scegliere Anche Scegliere Scegliere Altezza. Altezza. Fatto. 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 Lucertola. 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 Verdure. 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 Anormale. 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 Camice da notte. Camice da notte. Camice da notte. Camice da notte. Eterno. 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 Negozio di fiori. Attenzione. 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 Lingua. Montagna. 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 fatto fatto lucertola lucertola verdure verdure anormale anormale camicia da notte camicia da notte eterno eterno negozio di fiori negozio di fiori attenzione attenzione lingua lingua montagna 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 dritto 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 bersaglio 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 struzzo struzzo arma arma ponte ponte giudice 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 biglietto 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 strumenti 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 progetto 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 dritto dritto Versaglio Versaglio Struzzo Struzzo Arma Arma Ponte Ponte Nozze Nozze Giudice Giudice Biglietto Biglietto Strumenti Strumenti Progetto Progetto Televisione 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 riserva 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 carità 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 piccione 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 lavello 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 spesso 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 conoscenza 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 lupo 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 costellazione risoluto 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 riserva riserva carità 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 piccione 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 pieni lavello in lavello male p sam lupo e lavello lupo costellazione risoluto vino vino cappotto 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 spirale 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 memoria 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 nonni digitale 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 rimanere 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 Ragno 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 Attuale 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 Matita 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 Vino Vino Cappotto Cappotto Spirale Spirale Memoria Memoria Nonni Nonni Digitale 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 Rimanere Rimanere Ragno Ragno Attuale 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 Matita Matita Paradiso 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 Frutteto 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 Medio Nucleare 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 Penna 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 Proporre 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 Perseveranza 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 Seminterrato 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 Colori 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 Paradiso Paradiso Due Frutteto Frutteto Medio Medio Nucleare Nucleare Penna Penna Proporre Proporre Perseveranza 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 Seminterrato Seminterrato Colori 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 Primo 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 Un Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Membro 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 Gesso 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 Bus Spada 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 Righello Presumzione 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 Bambola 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 Sorella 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 Scogliattolo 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 Primo Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Membro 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 Gesso Gesso Spada Spada Righello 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 Presumzione Presumzione Bambola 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 Sorella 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 Scogliattolo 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 Linea Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Prendere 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 Patata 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 Speziato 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 Lunghezza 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 Secolo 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 Conflitto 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 Uva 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 Difficoltà Difficoltà Topo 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 Prendere Prendere Patata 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 Prendere Speziato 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 Conflitto Conflitto Chiamata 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 Immaginazione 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 Vanità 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 Un osicista Un osicista Un osicista Solo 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 Congelamento Congelamento Capi di abbigliamento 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 Cavolo. Cavolo. Barbiere. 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 Rumoroso. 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 Chiamata. Chiamata. Immaginazione. Immaginazione. Vanità. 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 Musicista. Musicista. Solo. Solo. Congelamento. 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 Capi di abbigliamento. Capi di abbigliamento. Cavolo. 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 Barbiere. Barbiere. Rumoroso. Rumoroso. Parlare. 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 Le scale. Le scale. Scalata. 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 Nonno. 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 Familiare. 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 Ricorda. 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 Assedio. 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 Castagna. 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 Pericoloso. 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 Avidità. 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 Parlare. Parlare. Le scale Le scale Scalata Scalata Nonno Nonno Familiare Ricorda Ricorda Assedio Assedio Castagna Castagna Pericoloso Pericoloso Avidità Avidità Tradizionale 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 Crimine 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 Negozio di verdure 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 giacca è raccomandare? è raccomandare? è raccomandare? è raccomandare? è raccomandare? vecente pericolo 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 negozio di vestiti negozio di vestiti negozio di vestiti negozio di vestiti tradizionale crimine crimine negozio di verdure nebbioso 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 giacca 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 raccomandare? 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 pericolo pericolo negozio di vestiti negozio di vestiti mercoledì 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 cravatta stanza utile ciclismo limitare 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 invitare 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 documentario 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 libreria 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 mento mento mercoledì mercoledì cravatta cravatta stanza utile stanza utile limitare ciclismo ciclismo limitare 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 invitare invitare documentario documentario libreria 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 reliquia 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 mento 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 origine immobili origine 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 Vicino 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 Contento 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 Rilassare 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 Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Decennio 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 Rifiuti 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 Caffetteria Caffetteria Paura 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 Assonnato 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 Origine Origine Vicino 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 Viola del pensiero Decennio Decennio Rifiuti Rifiuti Caffetteria Caffetteria Paura Paura Assonnato Assonnato Bagnato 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 Politica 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 Ruga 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 Fortuna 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 Pescheria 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 Pubblicazione Elicottero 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 parimento vivo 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 soggezione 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 bagnato bagnato politica politica ruga ruga fortuna fortuna pescheria pescheria pubblicazione pubblicazione elicottero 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 pavimento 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 soggezione soggezione parite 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 nuovo nuov nuovo smettere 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 Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua paese responsabilità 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 terzo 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 orma orma benedire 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 gioielliere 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 parete parete nuovo nuovo smettere smettere pistola d'acqua pistola d'acqua paese paese responsabilità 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 terzo terzo orma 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 benedire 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 gioielliere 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 a distanza a distanza a distanza a distanza a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato lavastoviglie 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 agriturismo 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 Agriturismo, miracolo, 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 desiderio, desiderio, desiderio. Desiderio, cetriolo, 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 gestire, gestire. Gestire, gestire. Dentifricio. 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 Fisermonica. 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 A distanza. A distanza. A buon mercato. A buon mercato. Lava stoviglie. Lava stoviglie. Agriturismo. Agriturismo. Miracolo. Miracolo. Desiderio. Desiderio. Cetriolo. Cetriolo. Gestire. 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 Dentifricio. Dentifricio. Fisermonica. Fisermonica. Grotta. Evitare. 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 Grotta. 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 Grotta Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Teatro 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 Limone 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 Metà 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 Castello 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 Freddo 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 Schema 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 Grammo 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 Tassello Grotta Cabina telefonica Grotta Cabina telefonica Teatro Calvare Tratt型 Semino Tassello Tassello metà castello castello freddo freddo schema schema grammo grammo modello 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 riverenza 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 arresto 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 pompiere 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 Guardati intorno. Oca Nacchere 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 Festival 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 Persuadere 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 Modello Modello Riverenza Riverenza Arresto Arresto Pompiere Pompiere Hanedra Hanedra Guardati intorno Guardati intorno Oca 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 Nacchere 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Dovetrio Cibiltà Civiltà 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 Guanti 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 già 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 catturare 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 tenero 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 persona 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 libellula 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 sistema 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 capace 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 civiltà guanti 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 già già catturare catturare le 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 Genero, persona, persona, libellula, libellula, sistema, sistema, capace. Capace, allegro, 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 allegro. Spingere. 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 Tigre. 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 Maise. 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 Ventunesimo. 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 Divertito. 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 Dieta. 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 Cura. cura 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 fidanzamento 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 caviglia allegro spingere spingere tigre tigre mese mese ventunesimo ventunesimo divertito divertito dieta dieta cura cura fidanzamento fidanzamento caviglia caviglia saltare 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 lotta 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 cuesta fructa profonditā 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 Vedere Torta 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 Sala do pranzo Sala do pranzo Sala do pranzo Sala do pranzo Plastica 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 Sporco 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 Fusione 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 Sommario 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 Saltare Saltare Lotta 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 Profondità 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 Vedere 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 Torta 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 Sala do pranzo Fusione Sommario Saldo pranzo Sommario Questa Plastica plastica sporco fusione sommario sommario punto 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti mummia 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 divario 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 un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Crosta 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 Sicuro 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 Una scatola di fiammiferi Dati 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 Disegnatore di fumetti Mummia Divario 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 Crosta Sicuro Sicuro Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Dati Dati Tracciare Spazio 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 Sciare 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 Deluso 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 Morire Di fame Morire Di fame Morire Di fame Morire Di fame Pennello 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 Pizza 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Comune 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 Dispessore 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 leggere spazio sciare deluso morire di fame pennello pizza saltare la corda comune dispessore leggere leggere camille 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 cibo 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 notare notare in profondità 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 mattina possibile possibile ombrello ombrello neutro neutro sera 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 camille camille cibo notare in profondità in profondità governo governo mattina mattina possibile possibile ombrello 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 neutro neutro ombrello sera piatto piatto passeggeri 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 retta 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 roma cassetto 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 astuccio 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 ombrello ombrello presente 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 ancora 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 scambio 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 a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta antenato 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 piatto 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 passeggeri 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 retta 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 cassetto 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 astuccio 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 presente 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 ancora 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 scambio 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 a voce alta a voce alta a voce alta antenato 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 vista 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 ufficio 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 carne superare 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 incidente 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 grande magazzino grande magazzino grande magazzino uno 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 aperto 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 passato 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 linea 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 vista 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 ufficio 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 carne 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 superare superare incidente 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 grande grande magazzino grande magazzino uno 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 aperto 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 cestino cestino leopardo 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 Farmacista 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 Febbraio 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 Cubo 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 Leggenda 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 Forte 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 Contadino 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 Scimmia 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 Globo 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 Cestino Cestino Leopardo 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 Farmacista Farmacista Gallia Febbraio Febbraio F Infine Febbraio Febbraio Cubo Cubo Leggenda Leggenda Forte Forte Contadino Contadino Scimmia Globo Suono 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Importa Importa TV e film Nonna Poliziotto Poliziotto Diecimila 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 Adorazione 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 Afferrare Afferrare Barbaro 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 Suono Suono Materiale scolastico Importa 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 Poliziotto Poliziotto Diecimila Diecimila Adorazione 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 Quasi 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 Prosa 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 Quasi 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 Collo Colle Collo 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 gomma per cancellare tazza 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 artista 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 omaggio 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 avanti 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 quasi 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 prosa prosa guaio collo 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 traffico traffico gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare tazza tazza affermin artista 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 omaggio omaggio avanti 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 Unione Cucina Animale domestico Tetto Aquila Veicolo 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 Immagine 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 Burro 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 Ingoiare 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 Vero? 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 Unione Unione Cucina Cucina Animale domestico Animale domestico Tetto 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 Aquila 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 Veicolo Veicolo L'uomo Appliante Spani Blu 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 Bronii Creati Blu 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 Vero? Viso. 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 Farfalla. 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 Giuria. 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 Ping pong. Ping pong. Ping pong. Ping pong. Ricco. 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 Eredità. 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 Occupazioni. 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 Destino. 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 Destino Vacanza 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 Viso Viso Farfalla Farfalla Giuria Giuria Pinga Pong Pinga Pong Ricco Litro Litro Eredità Eredità Occupazioni Occupazioni Destino Destino Vacanza Vacanza Figlie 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 Includere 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 Odio Odio Spiagge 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 Perfezionare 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 Selezionare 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 Maschio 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 auto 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 trionfo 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 figlia figlia includere includere odio odio spiaggia spiaggia perfezionare perfezionare scemo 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 selezionare selezionare maschio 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 auto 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 trionfo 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 maleducato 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 febbre febbre lampione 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 serpente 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 sospiro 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 palestra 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 indietro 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 truco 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 antico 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 municipio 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 maleducato maleducato febbre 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 lampione lampione serpente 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 sospiro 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 palestra palestra sospiro sembrale tese mattione bellamente Municipio, moneta, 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 ripido, ripido. Ripido, rifugio, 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 soffitto. Soffitto, soffitto. Strisciare. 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 Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Una tazza di caffè. Giocattoli. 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 Oro. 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 Formaggio. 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 autunno moneta ripido rifugio soffitto strisciare una tazza di caffè giocattoli giocattoli oro oro formaggio formaggio autunno autunno movimento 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 squillare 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 Un milione. Marina militare. Marina militare. Violento. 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 Panico. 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 Facile. Vasche da bagno. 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 Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Movimento. Movimento. Squillare Squillare Un milione Un milione Marina militare Marina militare Violento Panico Panico Ricevere Ricevere Facile Facile Vasche da bagno Vasche da bagno Un paio di scarpe Un paio di scarpe Un soleggiato Un soleggiato Un soleggiato Ingegnere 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 Puzzle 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 Storia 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 Attore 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 Arcobaleno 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 Gravitazione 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 Astronauta Specchio Specchio Mostrare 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 Soleggiato Ingegnere Puzzle Puzzle Storia Storia Attore Attore Arcobaleno Gravitazione Gravitazione Astronauta Astronauta Specchio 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 Mostrare Mostrare Pesare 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 Trascorrere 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 Specie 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 Autobus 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 Scarbe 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 Mnipote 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 Corallo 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 Contatto Contatto Entrata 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 Mantide Mantide Religiosa Mantide Religiosa Mantide Religiosa Pesare Pesare Trascorrere Trascorrere Specie Specie Autobus Scarpe Scarpe Nipote Corallo Contatto Contatto Entrata Mantide Religiosa Mantide Religiosa Sette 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 Settimana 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 Medico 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 Indovina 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 Benessere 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 Psicologia Comico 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 Sentire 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 Sette Sette Settimana Settimana Regalo Regalo Medico Medico Film Film Indovina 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 Benessere Benessere Psicologia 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 Comico Comico Sentire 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 Libro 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 Sole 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 Nastro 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Esplorare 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 Gamba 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 Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Capitale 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 Piovoso. Prosperità. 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 Libro. Libro. Sole. Sole. Nastro. Nastro. Dito del piede. Dito del piede. Esplorare. Esplorare. Gamba. Gamba. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Capitale. Capitale. Piovoso. Piovoso. Prosperità. Prosperità. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Luna. luna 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 male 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 piramide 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 candela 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 aprile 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 ansioso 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 rivoluzione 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 carta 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 rivoluzione url addir Luna Male Piramide Candela Aprile Ansioso Rivoluzione Rivoluzione Carta Carta Dissolvenza Dissolvenza Bordo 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 Sia Necessario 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 Unificare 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 Lattuga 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 Giunca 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 Lotti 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 Aninha Anima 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 SIA NECESSARIO NECESSARIO UNIFICARE UNIFICARE LATTUGA LATTUGA GIUNCA GIUNCA GRASSETTO GRASSETTO LODE LODE SOPRACCIGLIO SOPRACCIGLIO HANIMA HANIMA PROPTIETA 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 DENTISTA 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 MINUSCOLO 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 Guarda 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 Sete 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 Voce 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 Bicchiere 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 Berretto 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 Rispetto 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 costruire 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 proprietà proprietà dentista dentista minuscolo minuscolo guarda guarda sete sete voce voce bicchiere bicchiere berretto berretto rispetto costruire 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 orologio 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 cipolla dolorante dolorante onore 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 vela vela forme forme museo museo sedano sedano autopompa auto pompa auto pompa affetto affetto orologio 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 cipolla cipolla dolorante dolorante onore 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 vela vela coppola pelle orologio i i veti Sedano Autopompa Autopompa Mucca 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 Frigorifero Fratello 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 Bistecca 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 Grigio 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 Istruttivo Grattacielo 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 Gelato Gelato Mucca Mucca Frigorifero Frigorifero Fratello Bistecca Bistecca Grigio Grigio Istruttivo Istruttivo Grattacielo Grattacielo Arrabbiato Arrabbiato Pomeriggio Pomeriggio Gelato Gelato Ammiraglio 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 Azienda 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 Ammiraglio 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 Panettiere. Svelare. Svelare. Suolo. Elementare. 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 Arancia. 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 Virtù. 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 Amiraglio. Amiraglio. Azienda. Azienda. Media. Media. Cammello. Cammello. Panettiere. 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 Svelare. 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 Suolo. Elementare. Elementare. Arancia. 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 Virtù. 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 Famoso. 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 Forno. Cerchio. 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 Caffettiera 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 Soldato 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 Sospetto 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 Nessuno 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 Arrendere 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 Pentola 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 Commedia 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 famoso famoso forno forno cerchio cerchio caffettiera soldato soldato sospetto sospetto nessuno nessuno arrendere arrendere pentola pentola commedia commedia convenienza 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 straripamento coltello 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 Reggiseno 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 Revisione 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 Riparazione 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 Blu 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 Slip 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 Invidia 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 Le quantità Le quantità. Le quantità. Le quantità. Convenienza. Convenienza. Straripamento. Straripamento. Coltello. Coltello. Reggiseno. Reggiseno. Revisione. Revisione. Riparazione. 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 Blu. Blu. Slip. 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 Invidia. Invidia. Le quantità. Le quantità. Esagono. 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 effetto il quarto il quarto il quarto esercizio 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 negozio di giocattoli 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 Box auto. Gomito. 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 Vocazione. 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 Lontano. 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 Esagono. Esagono. Vincere. Vincere. Effetto. Effetto. Il quarto. Esercizio. Esercizio. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Box auto. Box auto. Gomito. Gomito. Vincere. Vocazione. Vocazione. Lontano. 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 Altalena. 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 Cannuccia. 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 Andare in barca. Andare in barca. Andare in barca. Ordine. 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 Basso. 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 Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Caserma dei pompieri. Pettine. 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 Pettine Annunciatore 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 Ananas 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 Futuro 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 Cannuccia Cannuccia Andare in barca Andare in barca Ordine Ordine Basso Basso Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Pettine Pettine Annunciatore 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 Futuro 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 Grazie a tutti.